William Wordsworth, Gionchiglie Vagavo solo come una nuvola che galleggia in alto, oltre valli e colline, quando l'improvviso ho visto una folla, una moltitudine di giunchiglie dorate, accanto al lago, sotto gli alberi, svolazzare e danzare nella brezza. Continue come stelle che splendono e scintillano sulla Via Lattea, si stendevano in una linea infinita lungo il margine di una baia, ne vi di diecimila colpo d'occhio che scuotevano le teste in una danza vivace. Le onde ballavano al loro fianco, ma loro superavano le scintillante onde in allegria. Un poeta non poteva che essere felice in una compagnia così gioconda. Io le fissavo sempre di più, ma pensavo poco alla ricchezza che quello spettacolo mi aveva portato, perché spesso, quando sto sdraiato sul mio giaciglio, distratto o pensoso, loro lampeggiano su quell'occhio introspettivo che è la beatitudine della solitudine. Allora il mio cuore si riempie di piacere e danza con le giunchiglie.